Si è slamato di nuovo. Vedi? No, non è possibile. Oh, ora ce l'ho. Ok. Andai in acqua. Continuo a non avere parole perché parte giù come se avesse abboccato uno squalo, non c'è niente. Non si è visto, ho preso anche questa, avevo scordato di accendere la GoPro. Via. Un'altra salpa. Oh raga, no, slamato. Butto subito. Tra un po' mi si dovrebbe scaricare la telecamera e quando si scarica vengo via.